Sì, scopo! Tagli, tagli raga! Troc, smacca bene! Oh, porca troca! Bravo, bravo! Calma! Vai, vai, vai! Calmati! Fai l'azione! Ma nooo! Cazzo! Calmati! Vieni! Fai! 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 Che! Ma venga! Ma venga! Eno! Eno! Grazie a tutti Grazie a tutti Occhio, occhio, occhio Oh, due Dai, quelli errori qui, no, Dio santo Un pochino meno dell'asiago ma siamo noi che stiamo giocando bene, secondo me Quando facciamo gli schemi non ce l'è per nessuno Dai, dai Vai, vai, chilo io, vai Via, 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 via No, quarto Ci ha graziato perché sono impattinati Guarda che è libero qua Calma Calma Ce ne sono due Io, io, io Calma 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 Oh, due Quella Ragazzi Aspetta che sto guardando che fa Dio che è scuro ci ha graziato Occhio, occhio Oh, sono in due Fermalo calma raga fate azione dai ci hanno graziato due o tre tutti nel cazzo se l'asiaco ce le faceva aiutiamo Nicolò 9 minuti sono tanti eh si dai Nicolò resisti eh cosa hai bisogno? devi farlo? eh? tensione? ah figo vuoi il freddo? ghiaccio? dai oh dai roccia dai ragazzi giro verde giro verde giro verde Grazie a tutti. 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 Bellissimo. Calma, calma. Grazie a tutti. Grazie a tutti.